Se avete prenotato un volo con Ryanair o state pensando di farlo, fate attenzione, da maggio 2025 entreranno in vigore alcune novità che potrebbero costarvi caro, con costi extra che possono arrivare fino a 120 euro. Tra le principali modifiche ci sono il check-in obbligatorio solo online, controlli più rigidi sui bagagli e soprattutto costi extra elevati per chi non rispetta le nuove normative. Ma quali sono i dettagli di queste nuove regole e quali sono i 5 accorgimenti da seguire per evitarli? Scopriamoli insieme! Io sono Andrea di Tricky Travels e la mia missione è quella di aiutarti a realizzare in tutta autonomia le tue vacanze low cost fai da te, quindi se sei interessato non dimenticare di iscriverti al mio canale e di cliccare sulla campanella delle notifiche per rimanere aggiornato sull'uscita dei nuovi video. Inoltre ti ricordo che abbonandoti sosterrai il canale e avrai diritto a guide turistiche personalizzate e a chatroom private. Ma andiamo avanti! Questo video fa riferimento a articoli di giornali che troverete in descrizione nella sezione fonti, ma ricordate che per avere informazioni aggiornate e precise su tariffe, regole e servizi è sempre consigliabile consultare direttamente il sito ufficiale Ryanair. Uno dei cambiamenti più importanti riguarda il check-in. A partire da maggio 2025 Ryanair richiederà che venga effettuato esclusivamente online tramite app o sito ufficiale. Questo significa che non sarà più possibile farlo in aeroporto pagando un costo aggiuntivo, ma questo dal mio punto di vista non è un grande disagio, perché perlomeno l'ho sempre fatto online. Oltre a questo, che si presenta al gate senza la carta d'imbarco, stampato digitale, dovrà pagare una penale di 60 euro. Questa mossa secondo Ryanair servirà a velocizzare le operazioni di imbarco. Tuttavia potrebbe rappresentare una complicazione, soprattutto per chi non ha dimestichezza con le tecnologie o si trova in viaggio senza una connessione internet stabile. Per quanto riguarda le regole del bagaglio a mano, le dimensioni rimangono invariate. Per chi non lo sapesse, sono 40x20x25 cm, incluso gratuitamente nel biglietto, oppure 55x40x20 con il pagamento del priority boarding. Tuttavia chi supera le dimensioni o il peso consentito dovrà pagare una penale di 70 euro direttamente al gate, oltre al costo per imbarcare il bagaglio in stiva. Un'altra novità che sta facendo discutere riguarda le penali per chi arriva in ritardo al check-in o perde il volo. Con il nuovo regolamento i passeggeri dovranno pagare un costo extra che può arrivare fino a 120 euro. Questa regola potrebbe avere un impatto significativo soprattutto per chi viaggia con bambini, ha coincidenze strette e deve affrontare imprevisti come traffico o ritardo nei mezzi di trasporto. Perché queste regole? Ryanair giustifica questi cambiamenti con la necessità di rendere il servizio più efficiente, ridurre i tempi d'attesa e abbattere i costi operativi. Tuttavia, molte associazioni di consumatori, tra cui Federconsumatori, hanno già espresso preoccupazione. Secondo loro queste nuove regole potrebbero penalizzare i viaggiatori più distratti o meno esperti, trasformando ogni piccolo errore in una spesa extra piuttosto salata. Anche Rai News, Federconsumatori e altre testate hanno riportato la notizia utilizzando addirittura il termine multa, sebbene non sia del tutto corretta. Molti sottolineano come queste modifiche potrebbero rendere i voli di Ryanair meno convenienti di quanto sembrino a prima vista. Come evitare queste spese extra? Utilizzare solo bagagli a mano che rispettino le misure standard 40x20x25 per il bagaglio gratuito oppure 55x40x20 se avete acquistato il priority boarding. Secondo punto, effettuare il check-in online con largo anticipo tramite l'app Ryanair. 3. Scaricare la carta di imbarco in formato PDF o sul wallet digitale, così da averlo sempre a portata di mano. 4. Stampare una copia come backup nel caso in cui il telefono si scarichi o il traffico dati non funzioni e non si riesca ad accedere all'app. 5. Controllare con attenzione la coincidenza tra voli, preferendo tempi più lunghi se dovete utilizzare Ryanair. Conclusioni. Queste nuove regole renderanno davvero il servizio più efficiente o saranno solo un modo per far pagare più penale ai viaggiatori? Ditemi la vostra opinione scrivendomela nei commenti. Spero che il video vi sia piaciuto, se così mettete un like, il video si conclude qui, fate attenzione e come al solito vi auguro un buon viaggio.